napoletano hai perso quest'oggi eh hai perso ma questa sconfitta ti riflette ma te la metto in capo questa sconfitta e ora la stanza ok è vero che hai vinto lo scudetto però va bene così perché tu l'hai vinto ma l'hai rubato mio caro quindi basta così e ti riflette perché questa sconfitta contro il Monza ha l'upperata di me un 100 per 2 a 0 e tu non hai fatto niente da partito oltre al primo tempo vergognoso però nel secondo tempo tu hai creato e ti hai messo in la dritta ok mo questa sconfitta ti riflette e mon amico manca una partita che io spaventare te lo dico io perché tu dovevi già perdere la legge capito qual è il tuo problema caro napoletano eh tu non faceva canzone Napoli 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 e poi mi giocò con ne ha letto inerk OSich để la migliore interessa e mi ricordate non evitare il tuo governo non troppo questo muento è tutta azzurra, a raso picchio cil, è una maestra città, un mandone, è fronte si ecc 자기miställe, è molto a mis canto, è una pene nella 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 inap冷ta, con i nuovigri si ecc il tempo mi niece miка mi하면 esatto critto! è in fondo erano poi autore ma chi ne sa, stiamo di tornare, c'è un dimagroppo, ciao, si è scoppiata nella portata....